Buongiorno, sono Ramdane del Santuario per la Pace e l'Unificazione Italia. Oggi il tema di questo video, tema principale, Gesù inizia il suo ministero e come sottotema che tratteremo le tentazioni di Gesù nel deserto. Leggiamo il passo di Matteo 4, 1, 12. Allora Gesù fu condotto dallo Spirito nel deserto per essere tentato dal diavolo e dopo aver digiunato 40 giorni e 40 notti, alla fine ebbe fame. E il tentatore, avvicinatosi, gli disse: «Se tu sei figlio di Dio, ordina che queste pietre diventino pani». Ma egli rispose: «Sta scritto, non di pane soltanto vivrà l'uomo, ma di ogni parola che proviene dalla bocca di Dio». Allora il diavolo lo condusse con sé nella città santa, lo depose sul pinacolo del tempio e gli disse: «Se sei il figlio di Dio, gettati giù, poiché sta scritto, e gli darà ordini ai suoi angeli a tuo riguardo, ed essi ti porteranno sulle loro mani, perché tu non urti con il piede contro una pietra». Gesù le rispose: «Ed altresì scritto: non tentare il Signore Dio tuo». Di nuovo il diavolo lo portò con sé sopra un monte altissimo e gli mostrò tutti i regni del mondo e la loro gloria, dicendogli: «Tutte queste cose ti darò se tu ti prosti e mi adori». Allora Gesù gli disse: «Vattene, Satana, perché sta scritto: adora il Signore Dio tuo e a Lui solo rendi il culto». Allora il diavolo lo lasciò ed ecco degli angeli si avvicineranno a lui e lo servivano. Gesù sconfisse Satana superando le 3 tentazioni nel deserto, l'ultima delle quali in cima ad una montagna. Tuttavia dobbiamo capire che quando Gesù vagava nel deserto, dopo essere stato rifiutato da Giovanni Battista, ne abbiamo parlato nel mio ultimo video, porta una situazione che rendeva probabile un suo rifiuto anche da parte della nazione di Israele e portava nel suo cuore una sofferenza quale nessuno sulla terra aveva mai provato. Gesù apparve come il figlio unigenito di Dio, che veniva a risolvere i 4000 anni di storia provvidenziale di Dio. Veniva come il sigillo della vittoria di cui Dio poteva andare fiero di fronte a quella generazione e alle innumerevoli generazioni a venire. Tuttavia Gesù entrò nel deserto da solo, con un cuore afflitto, senza un amico, lasciando dietro di sé il popolo, Giovanni Battista l'eletto e la famiglia di Giuseppe. Gesù era pieno di determinazione e sentiva la missione di pagare i debiti della storia. Ma vediamo, a che cosa pensò Gesù durante i suoi 40 giorni di digiuno? Egli sentiva il profondo senso di responsabilità di restaurare da solo, tramite indennizzo, il corso doloroso dei suoi antenati. Mentre vagava nel deserto, deve aver pensato a come tutti gli uomini, i discendenti di Adamo ed Eva, da quando erano stati espulsi dal giardino di Eden e che avevano vagato in un deserto di sofferenza in cerca del giardino. In particolare, a che cosa pensò Gesù mentre Satana lo conduceva in cima alla montagna? Egli salì sulla montagna con un cuore pesante, con l'urgenza di soggiogare Satana, innalzando lo scudo della vittoria, sapendo che da quel risultato dipendeva tutto il corso storico di 4000 anni. Rievoco anche la storia della montagna
che stava salendo. Deve aver ricordato la lealtà di Noè, che costruì la sua arca su una montagna, sopportando avversità per 120 anni. Gesù pensava che era stato per amore del Messia, dello stesso Gesù, che Noè aveva faticato. Gesù meditò su Abramo, che partì alla volta di una montagna dopo che gli fu ordinato di sacrificare Isacco. Pensò al cuore spezzato di Abramo mentre conduceva il suo figlio sul monte Moria. Perché Abramo dovette offrire in sacrificio Isacco, il suo unico figlio? Gesù deve aver riflettuto sul fatto che era per il Padre Celeste e alla fine anche per il Messia stesso, per lui. Poi Gesù ricordò Mosè. Immagino la scena in cui Dio apparve a Mosè, affranto dal dolore sotto forma di un rovetto ardente ai piedi del monte Oreb, e strinse un patto con lui. Quando Dio gli ordinò di guidare gli israeliti dall'Egitto alla terra benedetta di Canaan, Mosè era un vecchio di 80 anni, sfinito dalla sua vita nel deserto di Madian, ma tuttavia il suo sguardo e la sua figura erano consumati con il cuore del cielo. In cima a quella montagna Mosè digiunò e pregò per 40 giorni, poi scese giù con la parola di Dio. E per chi Mosè pregò e digiunò per 40 giorni? Gesù pensò che era solo per amore del Padre Celeste, solo per stabilire una nazione restaurata attraverso il popolo scelto e per spianare la strada al Messia. Perché Elia affrontò i sacerdoti satanici di Bol sul monte Carmelo, stando sulla cima della montagna e pregando di fronte al cielo in quel drammatico confronto finale? Gesù pensò che era per amore di Dio e di lui stesso, il Messia. Riflettendo su quel collegamento storico con le montagne, Gesù sentiva una grande serietà nel cuore. Nessuno altro ha mai avuto un cuore più serio verso la volontà di Dio di Gesù Cristo. Egli andò nel deserto con l'ardente desiderio di conquistare e sottomettere Satana. Stette da solo sulla cima di quella montagna con una determinazione più ferma di qualsiasi antenato della storia. È scritto che dopo 40 giorni Satana tentò Gesù 3 volte. Quale era lo scopo di Satana nel sottoporre Gesù alle 3 tentazioni? Ebbene, all'inizio Dio creò gli esseri umani e diede loro 3 grandi benedizioni: la perfezione dell'individualità, la moltiplicazione dei figli e il dominio sulla natura, con le quali avrebbero potuto realizzare lo scopo della creazione. Inducendo i primi antenati a cadere, Satana tolse all'umanità le 3 grandi benedizioni e in tal modo impedì la realizzazione dello scopo della creazione. Gesù venne nel mondo per completare lo scopo della creazione, cioè restaurando queste 3 benedizioni. Perciò Satana tentò 3 volte Gesù,
nel tentativo di impedirgli di restaurare le tre benedizioni e realizzare lo scopo della creazione. Dopo che Gesù ebbe completato i 40 giorni di digiuno nel deserto, Satana gli apparve e lo tentò dicendo: se tu sei il figlio di Dio, di che queste pietre diventano pane. La risposta di Gesù a questa tentazione fu: non di pane soltanto vivrà l'uomo, ma di ogni parola che procede dalla bocca di Dio. Originariamente l'uomo fu creato per vivere con due tipi di nutrimenti. Il corpo vive con il nutrimento ricavato dal mondo fisico, mentre lo spirito vive ricevendo l'amore e la verità di Dio. Gesù sconfisse Satana perché parlò ed agì in completo accordo al principio di Dio. Con la vittoria su questa tentazione, Gesù realizzò la condizione per restaurare alla perfezione la natura individuale e stabilì così la base per la restaurazione della prima benedizione di Dio. Poi Satana portò Gesù sul pinacolo del Tempio e lo sfidò dicendo: se tu sei il figlio di Dio, gettati giù. Gesù parlò di sé come del Tempio ed è scritto che i cristiani sono templi di Dio e membri del corpo di Cristo. Quando Satana sfidò Gesù a gettarsi giù, significava che voleva usurpare la posizione di Gesù come Signore del Tempio, inducendolo a cadere da quella posizione allo stato infimo di uomo caduto. Superando la seconda tentazione, Gesù, il Tempio principale, lo sposo e il vero genitore dell'umanità, aprì la strada affinché tutte le persone di fede potessero essere restaurate alla posizione di templi secondari, spose e veri figli. Gesù stabilì la base sulla quale restaurare la seconda benedizione di Dio. Alla fine, Satana portò Gesù su una montagna altissima e gli mostrò tutte le cose che erano sotto il sole e la loro gloria, dicendo: tutte queste cose io te le darò, se prostrandoti tu mi adori. Gesù replicò: va, Satana, poiché sta scritto: adora il Signore Dio tuo ed a Lui solo rendi culto. Gli angeli furono creati come spiriti ministranti per riverire e servire Dio, loro creatore. Con la sua risposta, Gesù indicò che secondo il principio anche un angelo caduto come Satana doveva adorare Dio e alla stessa stregua doveva onorare e servire Gesù, venuto come il corpo del Creatore. Superando la terza tentazione, Gesù pose la condizione per restaurare il dominio sulla natura, che è la terza benedizione di Dio. Siamo arrivati alla fine di questo piccolo video. Credo che abbiamo toccato e abbiamo anche chiarito alcuni particolari importanti per capire il cuore di Gesù riguardo agli inizi del suo ministero. Il contenuto di questo video viene dal discorso di Sun Myung Moon, che ha come tema il cuore addolorato di Gesù mentre andava sulla montagna del 25 gennaio 1959. Io vi ringrazio per il vostro tempo. Arrivederci.